Spero... La Slup sta arrivando Meglia di stanza Eh... Ah, male da loro Ciuso E lui non è va Spero che sta per la prossima pistola fino al palco Ma andate Guardami, non so Averso pensavo fossero... No, fissendolo col keg! L'ho ucciso! Eh, merda, però è assaltato Ero qua Nice try Tanti c'era quella fuoco specchio Ah, male di M Si va! C'era una catena Qui si bella Eh, brigantino C'è un po' di scappare Allora C'è un po' di giro C'è un po' di giro Ah, non è proprio che si fai un giro E' un po' di giro Faggo, mazzo C'è un po' di sclap C'è un po' di giro Ma è questa! mi hanno ucciso, mi hanno ucciso Non ti serve perché si solo si sono amici questo è il risultato no questo ci piegherò un po però tanto che scappano non scappano alle la gente che fa cosi random no no che faccio no si si lo so ci vediamo guarda che sono mezzo colpo ok non ho un po' di più da riprendere o ne sale uno da sinistro una pancola morta che vuoi fare? credo che sono tutti morti no no che cosa? ok oh no sei davvero bene non so come possiamo recuperare da questo l'ho colpito con un coltello mi devi dire in piano la schifo coltello sta in person view è molto più facile da in mano ok cazzo ok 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 io ho dimostrato due volte al secondo giusti della pioca di resta fuori ok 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 Sì, effettivamente è portato il cazzo di animale. Che poi non c'è. Basta andare in impostazione e te lo che voglio. Ero il tuo trappolice. Da me il mio sto allenato, fu un dito. Pico, ero sul forze perché sennò... Ah, ho fatto la distanza. Ero il tuo giù. Ero il tuo giù. Ero il tuo giù. Sì sì, lo amiamo la pace. Ok, adesso siamo in pace. I come in peace, guys, don't worry I've killed two I'm going to go in front But how long are they going? Everything is okay Everything is okay I don't know I don't know I don't know I'm trying to kill you, man That's the difference I'm trying to kill you, man